Antonio, Antonio, c'è Toma e Toma! Vieni a fare il chassere, scusa! Ma come non hai fatto il chassere, che faccio? C'è qui la botta! Chiura la chiave, chiura la chiave! E non l'hai la chiave la botta io! E allora Muccio, dove farà birmi? Aspetta, aspetta, vediamo un attimo. Vediamo nessuna ruota. Minchia, stanno venendo qua! Antonio, Antonio, vieni questa sprinca e spracca! Che è? Antonio, ma dove sei stato? Ma potevi riparare la botta? Mamma, papà, sono tornato da poco, sono stato a trovare Jonathan! Sì, ma potevi fare una telefonata, chissaccio, oppure un messaggio di Whatsapp, no? Che scomperesti! Sono tornato ieri, ti avrei chiamato oggi comunque! I vicini dicono che si chiave una settimana! Eeeh, che ha passato una settimana? Come passa il tempo in fretta? Non me ne sono accorto! E ora che stai a fare la chiave una settimana? Ho trovato una fetta per il Black Friday, ho comprato la Playstation 5, mi stava facendo una parepatite! E con quale soldi ti accattaste? Eh? Con quale soldi? Con quelli che mi hai dato tu il mese scorso, no? Che fai? Tu scudasti? Ma chi erano per l'università? Te l'ho detto mille volte che io all'università non ci voglio andare, io gira a vendere l'oppino a casaleggiare, ok? Non rompere! Che cosa vuoi fare tu? Te l'ho detto mille volte che non ci voglio andare all'università, e se tu che non mi scudi, non mi scudi mai! La tua madre si è una pagina a lavorare per cucchiare dei soldi! E tu che cosa fai? Oh, papà, non ci cazzi di me, io ti l'ho detto! Non ci cazzi di te! Senti, mi hai lasciato io che rendi la santa pace! Tu resti 100 euro! Allora avrei morito sui cazzi! Rami sto minchia! Oh papà! Papà ferma! Tanto in me è un out! È inutile cogliette! E un altro! E un altro! Te l'avevo detto! E un altro! Dai un altro! Ah! Fammi capire spatti i picchi po' colo! Eh! Papà! Ma che fai? Fammi sto minchia! Papà! Mi costa fare i soldi! Bruciano i cere verdi questi anni! Papà fermo! Non lo fare che non ne ho più! Non ne ho più! Dai dai dai! Non ne ho trovavo! Lo trovavo! Lo trovavo! Che fece bello uolo! Ma funziona ancora secondo te! E che staccio ora lo proviamo! Ma garanzia non hai! Ma quale garanzia che hai rubato? Ma qui ci rubaste? A Jonathan! Minchia è tutto fracassato! E questo non funziona più! Eh! Ho di mezzo a mangiare! Magnaccio! No papà! No papà! Aspetta! Non lo fare! Basta papà! Che spagno sei pazzo! Minchia sei macinato! E ora che facciamo? Andonio! So che minchi ragazzi! Andonio! Andonio! Che sta fanno? Aspetta! Aspetta corre! Cogli i pezzi e porta l'assistenza! Può essere che si sava! Tieni so che metto lo do! Metto lo do che abbanna! Io ne ho metto! Metto... Metto qua! Metto qua! Dove ne ho uno? Un... Dove ne ho un altro? Mi accetto papà! Andonio! Vede papà che affare? Andonio forse sta prendendo la playstation tuo papà! Au! Fermo! Fermo papà! Fermo! Papà papà! Va bene va bene ci vado all'università papà tu giuro! Papà! Papà sono mia tina playstation! Mi... Mi è durato un domolo magari! M'ammazzo! Cogli amare! E' finito Andonio!